Senza zucchero. Tu lo prendi senza zucchero? A me piace molto. Sai che me l'ha insegnato a berlo così? Il mio ragazzo. Sì. E sai una cosa? Sono venuta qua per lui. Però mi raccomando, non lo dire a nessuno. Non lo dire a tua madre, eh? Non sai che stiamo insieme. Tu ce l'hai qualcuno? No? È un po' più grande di me. L'ho conosciuto quest'estate quando sono venuta qua. Abbiamo passato tutta l'estate insieme. Sai che diceva lui? Diceva che l'estate serve ad una cosa sola, per innamorarsi. Lui diceva questo. E abbiamo trovato questa spiaggetta dove andavamo spesso. E continuiamo ad andare lì tutti i giorni perché è diventata un po' la nostra spiaggia. Sai, è strano come le cose diventino tue e non te ne accorgi neanche. La prima volta che siamo andati eravamo soli, non c'era nessuno. E allora lui ha costruito una capanna con dei teli. Avevamo tutto il sale addosso. E l'abbiamo fatto per la prima volta. E lui ha preso una foglia. E me l'ha passata da qui fino a giù, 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 fino a lì. E poi ci ha soffiato sopra. Era tanto che non provavo una cosa del genere, è stato veramente forte. Mi scoppiava il cuore. Allora gli ho detto: senti, ma ti sto imbarazzando, sicura? Ok. Allora gli ho detto: vabbè, mi stai facendo morire, mi stai facendo impazzire, quindi facciamolo. Mi sono saltata addosso e l'abbiamo fatto. Poi è venuto anche a trovare a Roma e quando è venuto stava con un suo amico. E quando ho visto il suo amico, tu non ci puoi credere. Fantastico anche il suo amico, e ho pensato, ma perché non l'ho conosciuto anche lui? Perché non l'ho conosciuto prima? E da quando ho conosciuto il suo amico, io ogni volta che facciamo l'amore con lui, io penso al suo amico. Cioè, chiudo gli occhi, penso a lui, apro gli occhi, penso a lui. Una volta a casa ero sola e ho pensato a lui. E quando sei sola, la verità non ti sfugge, capisci? Stasera andremo tutti e tre in concerto e io non saprò che guardare, non saprò cosa fare, cosa faccio, eh? Sai che vorrei io? Che il mio ragazzo e il suo migliore amico fossero una cosa sola. Anzi, vorrei che tutte e tre fossimo una cosa sola. Così non ci dovremmo scegliere.